Approfitto di questo momento in cui sono alla guida per affrontare il tema della scarsità che vi ho sottoposto nelle vetrine di Gucci di ieri. Il tema della scarsità è un fattore del marketing che viene utilizzato abbastanza frequentemente ed è di solito appiglio appunto di marketing che fa dire: oddio, ce ne sono pochi, c'è poco prodotto, devo averlo assolutamente, quindi incentiva una voglia, fa crescere un desiderio. In vetrina questa cosa succede, ma ovviamente con delle modalità diverse, ovvero lo vediamo spesso nelle vetrine di lusso, nelle vetrine di gioielli, Damiani, il diamante, il solitario, eccetera eccetera. Sono prodotti che vengono esposti in maniera unica, su cui viene puntata completamente l'attenzione e che ovviamente fanno scattare all'interno della testa del passante, del potenziale cliente, il desiderio di possedere un oggetto che apparentemente sembra unico, comunque molto speciale. Questo perché si compra per emozione e si compra per il riflesso, l'immagine di sé che si vuole ottenere acquistando quell'oggetto, no? L'oggetto di per sé non è più l'oggetto del desiderio, scusate il gioco di parole, ma diventa la realizzazione di un desiderio, di uno status che ci si immagina. Quindi è una tecnica che funziona? La domanda chiave è questa. Sì, è una tecnica che funziona, ma dipende, come per tutte le tecniche di visual e tutte le tecniche espositive, dipende dove viene applicato, in che campo, in che occasione. Funziona per tutti i negozi? Ecco, non mi sento di dire che funziona universalmente per tutti i negozi. Sicuramente nel momento in cui viene proposta un solo elemento in vetrina, un solo prodotto in vetrina, che sia una macchina per il caffè, un capo di abbigliamento ricamato, qualcosa di veramente speciale, allora se viene puntata l'attenzione su quello, anche solo per un lancio, è molto efficace, perché si annienta completamente il contesto e si può puntare l'attenzione su quello. Ma nella realtà poi quotidiana, quindi esulando da un caso di lancio e da un prodotto estremamente di nicchia a cui si vuole dare un particolare accento e un estremo valore, la scarsità intesa come pezzo unico in vetrina potrebbe essere controproducente, perché spesso i negozianti mi dicono: ma se io ho tanti prodotti diversi, come faccio a far vedere che vendo varietà differenti di prodotto? Il cliente non lo sa, si perde, pensa che non ha niente, distoglie l'attenzione e va via. È vero questo fatto, ma bisogna anche considerare che c'è una differenza tra scarsità, quindi prodotto unico e esposto, quindi mettendo tutto il resto da parte, e una moderata esposizione di prodotti che viene fatta in vetrina, perché la moderata esposizione prevede che io esponga in vetrina alcuni oggetti, ma che lasci anche degli spazi vuoti. Lo spazio vuoto è fondamentale perché a differenza del pieno permette all'occhio e quindi al cervello umano di capire, assorbire e comprendere che cosa ha appena visto. Quindi quando ho una vetrina molto grande e per esempio degli oggetti abbastanza piccoli, mi viene in mente una profumeria, una cartoleria, e devo esporre questi oggetti che sono tra di loro diversi, è necessario che tra i gruppi di oggetti venga creato e venga lasciato dello spazio, in modo che l'occhio umano veda quello che è esposto e possa nello spazio vuoto metabolizzare, immagazzinare quell'informazione. Quando invece ci sono delle vetrine troppo piene, troppo assortite, con materiali troppo diversi, con prodotti completamente diversi e props che vanno a implementare questo caos, il cervello umano va in tilt, non capisce, non comprende e si trova completamente spiazzato, al punto che non sceglie, allora lì davvero se ne va. Per cui tutte le volte che mi trovo a confrontarmi con un negoziante che mi dice: però questa settimana non possiamo esporre soltanto i pois, perché se a uno piacciono le righe o i fiorellini o qualsiasi altra cosa, come farò a catturare la loro attenzione? Ecco, in quel caso chiedo di fare un passo indietro, piuttosto cambiare la vetrina più frequentemente per poter dare spazio agli altri capi, ma non ci deve essere una sovrapposizione di messaggio. Se il messaggio di quella settimana è esponiamo i pois,
messaggio di quella settimana e di quella specifica vetrina sia fiorellini, poa e righe, altrimenti la confusione che si crea nel cervello delle persone diventa un deterrente all'acquisto. Per cui, tornando al tema della scarsità, piuttosto che la scarsità che nel marketing viene utilizzata spesso per gli e-commerce, per il conto alla rovescia, per esempio quando si acquista su booking.com, si vuole acquistare una stanza e viene il pop-up che dice altre persone stanno guardando questa stanza, ne sono rimaste solo 3, eccetera eccetera, quello ci mette una certa pressione che funziona. All'interno del negozio questa pressione, all'interno della vetrina più che altro, questa pressione non è traducibile, non è trasferibile allo stesso modo, quindi quello che si usa è la focalizzazione su un solo messaggio, che è fondamentale, e la focalizzazione su degli spazi vuoti che non devono essere mai superiori agli spazi pieni, perché si equivalgono, ok? Quindi ci deve essere sufficiente spazio vuoto tra un gruppo di prodotto e un altro affinché la mente possa leggere e capire al meglio quello che sta succedendo. Ecco, io sono quasi arrivata, spero che questo video alla guida sia stato utile. Vi chiedo di lasciarmi dei commenti, insomma di anche raccontarmi un po' qual è la vostra storia, se vi è capitato, se vi è successo di trovarvi in una situazione in cui avete riempito la vetrina e avete visto che il cliente non ha comprato, se avete lasciato la vetrina vuota, cosa è successo, insomma fatemi sapere, ok? Ciao!